So che non vuoi essere chiamato direttore sportivo, quindi responsabile della prima squadra o responsabile qui a Follina. Direi dirigente. Dirigente è il carico che ho preso l'anno scorso, una volta appese le scarpe al chiodo per amore della Follinese, e quindi mi sono assunto un po' la responsabilità di portare avanti questo progetto prima squadra, insieme comunque agli altri dirigenti con cui siamo partiti con questa idea ancora 3 anni fa. L'anno scorso abbiamo avuto una battuta d'arresto che ci ha un attimo destabilizzato, ci abbiamo messo qualche giorno per metabolizzare e poi siamo comunque ripartiti. Siamo ripartiti e siamo anche molto contenti perché ben 13 su 15 giocatori dell'anno scorso che volevamo riconfermare sono rimasti, quindi abbiamo perso solamente 2 elementi che sono andati e hanno fatto altre scelte su una seconda categoria e non hanno voluto sposare il nostro progetto di ripartenza comunque della terza categoria, e la volontà è stata comunque quella di riconfermare in blocco una serie di ragazzi ripartendo poi con una squadra molto più giovane. Infatti 5-6 elementi hanno smesso qui, hanno smesso, e la nuova rosa è composta principalmente da tutti i ragazzi giovani. La media età stiamo parlando di 23 anni, abbiamo solo un giocatore degli anni 90, un 94, e tutti gli altri sono appartenenti quindi dal 2000 al 2006, quindi questo è il blocco. La squadra è quasi ultimata e ci manca solamente un tassello in difesa che siamo in attesa di risposta, e quindi siamo molto contenti per poter ripartire. Ripartiamo con questo progetto fondato su giovani, di cui la metà sono residenti e gli altri sono tutti qua limitrofi, Cison, Miane che sia, o Pieve di Soligo al massimo, e questo ci dà fiducia, sempre con delle solide basi. Ripartiamo con questo progetto con un nuovo allenatore che arriva da 3 anni di esperienza di under, provinciali e regionali, e prima anche con una prima categoria, quindi ripartiamo con la volontà di trasmettere qualcosa di diverso ai nostri ragazzi, cercando di progettare qualcosa a medio-lungo termine. Siamo partiti 3 anni fa con una cosa immediata, l'idea 2 anni fa era quella di salire, quindi prendendo degli elementi di esperienza e rafforzando la squadra che c'era già. L'anno scorso, certo, eravamo sicuri di salvarci, soprattutto dopo il girone d'andata. Il girone di ritorno è stato quel che è stato, però ripartiamo più fiduciosi che mai, con la speranza di salire nel più breve tempo possibile in seconda, però con comunque una base importante che sia diversa rispetto alla base che abbiamo avuto quest'anno. Quindi l'anno che è passato lo prendiamo, ce lo teniamo stretto, dobbiamo imparare da ciò che abbiamo sbagliato e migliorare prendendo appunto spunto da quelli che sono stati gli errori commessi naturalmente. Questa è un po' in linea di massima. Quindi ripartiamo con un nuovo allenatore, in più avremo anche la under sotto quest'anno che sarà sempre targata Follinese, quindi anche lì ci sarà comunque un bacino a cui possiamo attingere nel caso ci fosse necessità.